Sì, sì, a questo è entrate. Chi siete? Buonasera. A cosa volete voi? Voi siete nel resto, capite? Io. Puzza d'alcol. Chi siete? Lascia quel, lascia, occhiamo i miei uomini che sono là fuori, capito? Io ho detto di andarvene. Allora, ti amo. Avete visto? Ho fischiato a rovescio. Disarmatelo. E allora facciamo i conti noi due. Dammi quella... Eh, va bene. Buonasera. Arrivederci a più tardi. Ora vedrai. No, ma... Hai visto che è bel colpo, eh? Eh, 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 eh ha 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 brutto verme solitario a me verme solitario apposta punto ascolta un po' fermo eh o sparo vedrai attenti eh ha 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 voleva sparare lui Povero fringuello Entriamo ragazzi, via! Questa faccia la conosco La bicchetta, giuda la filetta Chi siete? Ah, sei là! Dov'è andate? Dov'è? Eccolo là, eccolo là, tu! Prendetelo! Andi questo! Andi! Addio! Dov'è andate? Grazie a tutti.